Glamis tu sei, Ecodor, e sarai tutto quel che ti è stato promesso. E non di meno, temo la tua natura, è troppo piena del latte, dell'umana dolcezza per tenerla via più breve. Vorresti essere grande, non ti manca l'ambizione, ma ti manca il malvolere che dovrebbe accompagnarseli. Quel che tu ardamente desideri, vorresti ottenerlo santamente. Non vorresti agire in modo sleale, eppure vorresti ottenere a torto. Tu vorresti, oh grande Glamis, quel che grida, così devi fare, se vuoi averlo. Insieme vorresti ciò che tu temi di compiere, più di quanto desideri che non sia commesso. affrettati qui, così che io possa versare i miei spiriti nelle tue orecchie, e frustare con la forza della mia lingua, tutto quello che si interpone fra te e il cerchio d'oro, onde il destino è un aiuto metafisico, parche ti vogliano incoronato. Grazie. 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 Grazie.